Bentornati al Minuto Politico, sempre in compagnia del nostro ospite, l'assessore Ciano Contin. Senz'altro. E qui accanto a me anche la nostra splendida valletta Elsa Fagin. Grazie, con tutti questi complimenti lei mi lasagna. No, lusinga semmai. Ma io se posso scegliere preferisco la lasagna. Sì, se beve anche ora. No, per piacere assessore. Allora, ne abbiamo anche per lei, assessore, perché moltissimi ci scrivono da casa che lei pare non abbia assolutamente rispetto per gli elettori. Io lo dico, vaga. No, assessore, esattamente di si capisce questo. perché non si capisce. Come non si capisce? Perché l'avete dimostrato, piuttosto non si capisce come lei ricopra una carica politica così Esatto. importante, visto e considerato che pare, stando agli elettori, lei non sia preparato culturalmente. Dimostriamolo allora. Dimostriamolo, non le mica abbiamo paura preparato io. delle domande appositamente per dimostrare la sua capacità, la sua cultura generale. Mamma mia, che tensione. È emozionata? Emozionata. Sì, beh, come si dice sempre. Come si dice sempre? Sì, No, dico, come si dice sempre? sì, parole sante. Parole Così che se su il naso massa forte, anda fuori tutto il cervello. Può essere, però noi siamo qui per farle delle domande. Allora la prima domanda che le faccio è la seguente, stia attento assessore perché Prego. è importantissima. Vai. Allora, parliamo di animali, quindi Animali. è vero o falso che il più grande rettile vivente è il coccodrillo marino? È vero, non sapevo che si chiamava così, comunque è vero, è marino, non sapeva marino. che si chiamava? In che senso? Marino è il coccodrillo, te si chiama marino. Marino Il e coccodrillo marino No, non è è il più il nome del grande del coccodrillo. mondo. Che tra l'altro Marino come fa? Non c'è nessuno che lo sa. Si dice mangi troppo, non metta mai il cappotto, Che con i denti che punga. molto spesso pianga. Però alla fine come fa sto coccodrillo? Senta, allora, possiamo proseguire con le domande? Parliamo di inglese, invece Esatto, inglese. Mi inglese. dica se è corretta o meno questa affermazione. Prego. My name are Luigi. Attenzione perché... No, sbagliato. Bravo, sbagliato. My name are Ciano. Sì, No, sì. Dovrebbe conoscerlo. no. Ma cosa c'entra? Lo conosco. Era facile però questo. Ma cosa era facile? No, è sbagliato perché my name is Luigi. Ah. Luigi. Che non è il mio nome Luigi, ti Tuo sì, name, Gaetano. tuo name. Tuo Che tuo name. Non si dice tuo name, my Tuo name is name are- Luigi. Cosa No, dice? sì Luigi, tuo Ma name no. are Gaetano, Ma cosa cosa? c'entra? My name is Gaetano, ma my name is Luigi. Senta signor Luigi, andiamo avanti. Non sono perché Luigi, sono Gaetano. Ma Lascia- noiosa sta roba qua. Oh, mamma mia, partiamo dalla prossima, questa è un po' più... Allora, Bosco sta ad albero come gregge sta a... Proseguiamo con la prossima, concludendo con l'ultima domanda. Allora, è più pericoloso per l'uomo la zanzara tigre o il serpente a sonagli? Beh, ora serpenti a sonagli ragioniamo. Con riva te lo senti, no? Natale. Guardato, Natale il serpente. Ma per non piacere. resta altro che la zanzara tigre. La risposta Bravissimo, è corretta, assessore. certo, sì, ma non perché il serpente a sonagli vi avanti come maracas. Io insomma, pensavo non è che no. il più pericoloso di tutti fosse Marino, il Chi? coccodrillo. Ma cosa c'entra Marino il coccodrillo? Non è Marino il Che coccodrillo. tra l'altro si dice mangi troppo, non metta mai il cappotto, Che con i denti punga. che molto spesso pianga. Però alla fine come fa sto coccodrillo? Boh.